Senti amore, te la posso fare una domanda? Sì Ma se io dovessi morire, ti risposeresti? Certo che no Perché no? Non ti piace essere sposato? Certo, mi piace essere sposato, perché sposato? Allora ti risposeresti Vabbè, mi risposeresti e questo ti fa felice, sì Ma con me dovessi essere una solituccia? Beh, posso proprio dormire, ci serve Mettereesti le sue foto al posto delle mie? Beh, alla fine sì, perché cominciamo a muovere, nuova casa, nuova vita Ma è usata della mia macchinina? No, non sa guidare Cosa? Merda No, non sa guidare No, non sa guidare No, non sa guidare No, non sa guidare Ma con me dovessi sono un po'